Ciao a tutti e bentornati su Fangarage 86. Ho esordito aprendo questo canale mostrandovi un video tutorial su come sostituire le pastiglie dei freni di un Kymco People. Oggi ripeterò l'operazione, ma in questo caso lo farò sul mio scooter, un Piaggio Beverly 300. Sostituiremo le pastiglie posteriori perché da qualche giorno sento un rumore metallico provenire dalla ruota posteriore che io metaforicamente associo all'affettatrice dei salumi. Quindi oggi vi mostrerò come sostituire le pastiglie posteriori. Non perdiamo altro tempo e dirigiamoci sul piano di lavoro per vedere quali sono gli accessori e quali sono gli strumenti necessari per svolgere correttamente questa operazione. La prima cosa da fare è rimuovere la pinza dal disco svitando questi due bulloni esagonali con la chiave a bussola da 18. Ecco, questo è ciò che rimane delle pasticche, direi che sono abbastanza consumate.
concludere l'operazione, quello che ci resta da fare è premere la leva del freno finché questa non si indurisce e non ritorna alla situazione pre-sostituzione pastiglie. Quindi attualmente dovrebbe essere molto molle e man mano che premeremo questa leva si indurirà sempre di più. Quindi ricordiamoci di fare questa operazione prima di metterci su strada. Bene, abbiamo terminato anche questo intervento. Se il video è stato utile mettete pure un like. Se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al canale per restare aggiornati rispetto alle nuove uscite e in particolare l'anticipazione che vi do è che nel prossimo video vi mostrerò come sostituire le pastiglie del freno anteriore. Alla prossima puntata del Fun Garage.